Primo esodo d'agosto da bollino nero, quello di questo weekend. Anche in Veneto e Friuli Venezia Giulia code e rallentamenti, ma senza particolari criticità. Traffico molto intenso con rallentamenti e code a fisarmonica, soprattutto lungo l'autostrada A4 in carreggiata est tra Padova e Venezia e poi da Meulo fino a San Giorgio di Nogaro, con code sia in carreggiata che ai caselli in uscita verso le principali spiagge del litorale. Incolonnamenti per tutta la giornata al casello di Trieste Lisert, con code in uscita che hanno toccato il massimo di 6 km nel primo pomeriggio, facendo scattare l'attivazione del bypass verso Villesse Gorizia. Code stamane anche in ingresso dall'Austria alla barriera di Ugovizza. Traffico sostenuto anche sulla viabilità ordinaria, in particolare verso le località balneari della costa veneziana, da Sottomarina, Jesolo, Caorle e Bibione. Molto intenso stamane anche il traffico verso la montagna. Rallentamenti in uscita sulla A27, poi rallentamenti nel Bellunese sia verso il Cadore che la Valle Ampezzana. Disagi previsti per la giornata di domani a causa dello sciopero dei casellanti. Alle barriere autostradali c'è il rischio che siano aperte solo le casse automatiche e i varchi Telepass, con conseguente rallentamento dei veicoli. Il divieto di circolazione per i mezzi pesanti è in vigore oggi sabato fino alle 22 e domani domenica dalle 7 alle 22.